Celebrazione della giornata della donna ad Ariano nel Polesine, un'unione di talento e riflessione. Palcoscenico animato dalle voci potenti e coinvolgenti delle cantantesse, ma anche un momento di riflessione con Samantha Rossato, Elisa Bovolenta e la giornalista Alessandra Cappato. Da una parte si è accesa la speranza che le nuove generazioni crescano con uguali opportunità, senza alcuna preclusione da una parte e privilegio dall'altra per il loro genere di appartenenza. Dall'altra non ho potuto non dirgli che le donne hanno dovuto conquistare diritti e possibilità che gli uomini avevano già da molto tempo, che hanno dovuto lottare anche per essere legittimate a decidere in merito al proprio corpo, e che questo sta cambiando solo dagli ultimi 70 anni. Ricordo solo alcune delle conquiste importanti. 1946, diritto al voto, grazie a tutte le suffragette. 1950, tutela delle lavoratrici madri, grazie a Teresa Noce, tra le 21 donne elette alla Costituente, che presentò la proposta di legge e che propose come fiore e simbolo di questa giornata la mimosa al posto delle violette. 1963, divieto di licenziamento per matrimonio, grazie a Lina Merlin, componente dell'Assemblea Costituente, prima donna eletta senatrice in Italia. Solo nel 1964 Letizia Di Martino è la prima donna giudice. 1968, abrogazione del reato di adulterio, e solo nel 1981 l'abrogazione del delitto d'onore, grazie a Franca Viola, con il suo primo no, detto a uno stupratore che con il matrimonio avrebbe potuto assolvere alle sue colpe. Solo nel 1976 Tina Anselmi, la prima donna a essere nominata ministra, e solo nel 1978 il diritto all'aborto. Mi sono resa conto che un no, detto da una singola donna, può generare un'onda che intercetta tutte le altre, che ci fa lavorare insieme per ottenere maggiore libertà. Ognuna di queste donne del passato ha permesso a noi del presente di avere più opportunità di essere e agire, e noi stiamo dando tutto questo per scontato e acquisito, ma così non è. Ed ho capito che guardarmi con amore e con compassione è la cosa più potente che posso fare, l'unica. E per accorgermi delle ingiustizie del mio presente ho avuto bisogno di riconoscere l'importanza dei sentimenti della piccola Elisa nella mia vita adulta. Amarmi in questo modo mi aiuta a sentirmi più leggera, meno sola. Ho ripreso per mano il diritto di sognare, il diritto di lottare, il diritto di sbagliare, di vivere, il diritto di soffrire liberamente, il diritto di soffrire e manifestarlo liberamente, proprio come fa una bambina. Vedere me stessa e sentire ciò di cui ho bisogno mi fa sentire proprietaria della mia vita, libera e potente. E non è una cosa straordinaria, è normale. Lo sono io libera e potente, e lo sei anche tu. In ognuna di noi ci sono diverse percezioni, storie non raccontate, lacrime versate e lacrime non versate. Siamo un cammino nascosto nel profondo, dove i sogni e le speranze ci accompagnano, spesso troppo silenziosamente. Siamo le nostre battaglie interiori, siamo potenti come i sogni, vitali e forti come i desideri, ma dobbiamo ricordare di avere attenzione amorevole per noi stessi.